Allora, in occasione della ricognizione sulla salvaguardia degli equilibri di bilancio che con periodicità annuale del 30 settembre deve essere posta all'attenzione del Consiglio Comunale ai sensi dell'articolo 193 del testo unico degli enti locali, si compie anche la verifica sullo stato di attuazione dei programmi. Ed è l'occasione per fare il punto, oltre che su quanto si sta realizzando a livello amministrativo, in ordine al contesto in cui si inserisce la capacità dell'amministrazione comunale di conseguire i propri risultati amministrativi. In particolare l'amministrazione ha deciso di muoversi all'insegna del rispetto del patto di stabilità interno nel corso del 2010, in virtù di una serie di analisi che sono state fatte e per le quali ci sarebbero state delle sanzioni anche nel quadro pre-manovra correttiva di cui parleremo più avanti, che non sarebbero state sostenibili. In particolare il limite minimo degli impegni di spesa in parte corrente legati al triennio precedente, che avrebbe portato a una compressione del bilancio corrente di circa 500.000 euro, il che sarebbe stato assolutamente insostenibile. Ma si era pianificato comunque per il futuro di osservare il patto di stabilità, purché questo non andasse a discapito dei servizi al territorio. Sta di fatto che quest'estate, con la manovra correttiva cosiddetta finanziaria d'estate, si è inasprito il quadro sanzionatorio relativo a questo patto di stabilità. Patto di stabilità, per chi non è del mestiere, sostanzialmente presuppone che ci sia un concorso di tutti i Paesi membri dell'Unione Europea alla riduzione dell'indebitamento. Ogni Paese membro decide peraltro i criteri con i quali il sistema Paese concorre a realizzare questo obiettivo macro, questo obiettivo europeo. E tutto il comparto pubblico, dai comuni, le province, che sono gli enti locali, le regioni e lo Stato, deve fare la propria parte. E la manovra correttiva d'estate ha previsto in particolare due profili di intervento che hanno una ricaduta fortissima sugli enti locali e sui comuni in particolare. Una manovra da 1,5 miliardi sul comparto degli enti locali, per la quale si è in attesa del varo dei provvedimenti a fine ottobre, che dovrebbe definire le modalità di riparto con la discriminazione tra enti virtuosi e non virtuosi. E poi il sistema sanzionatorio del patto di stabilità, che è passato da una sanzione sui trasferimenti pari ad un taglio del 5% indipendentemente dallo sforamento ad una sanzione che sarà pari allo sforamento. Quindi mentre prima io sforavo di 100, venivo penalizzato del 5% sui trasferimenti, più non avrei potuto ricorrere all'indebitamento, non avrei potuto ricorrere all'assunzione di personale e più il limite sugli impegni di parte corrente, adesso tanto sfori, tanto ti viene tagliato i trasferimenti. In più, ulteriormente penalizzante per il nostro comune è il fatto che la base di calcolo per il patto di stabilità è ancorata ad un singolo periodo del 2007, che per una serie di ragioni risulta particolarmente penalizzante. Cerco di spiegarmi in parole semplici, anche se il meccanismo è particolarmente complesso. Nel corso del 2007 noi abbiamo una base di calcolo da cui poi si definiscono gli obiettivi da raggiungere, che è di circa meno 3 milioni di euro. Cosa vuol dire meno 3 milioni di euro? In quell'anno ci sono state alienazioni patrimoniali che hanno concorso al finanziamento poi della nuova scuola elementare di Ponzano, che in un primo momento sembrava potessero concorrere positivamente al patto di stabilità,
e quindi tanto io riesco ad incassare delle alienazioni, in base poi a quanto spendo, siccome in parte investimenti si fa la differenza tra quanto incasso e quanto spendo, il tutto dovrà stare in un certo equilibrio. Poi nel corso del 2009 si è detto, per rispettare il patto comunque gli enti possono tenere fuori queste alienazioni dall'atto delle entrate, quindi abbassando il parametro obiettivo negativo, perché chi aveva questo saldo negativo nel 2007 doveva raggiungere nel 2009 l'obiettivo di miglioramento del 48%, nel 2010 del 97%, nel 2011 e nel 2012 del 165%. Quindi più negativo è il saldo di partenza, più esplode sostanzialmente l'obiettivo da conseguire, perché nel 2011 e nel 2012 sarebbe di più 2 milioni di euro, praticamente delle regole che mettono gioco forza il Comune di Ponzano Veneto fuori patto, non potendo pensare ad alcuna manovra in grado di compensare questa abnormità. Proprio perché in corsa sono state cambiate le regole del gioco, non è il primo anno, questa ormai è una sequenza di periodi in cui il patto di stabilità viene fatto oggetto di una serie di revisioni, che però guarda caso per il Comune di Ponzano Veneto sono particolarmente penalizzanti, perché non si può tener conto delle alienazioni che ci sono state e nemmeno di una base di calcolo che tenga conto di una media triennale. Queste erano le proposte che aveva fatto l'Associazione dei Comuni alla vigilia dell'approvazione della manovra collettiva. Poi il voto di fiducia al governo sul maxi emendamento ha travolto completamente questa che era una probabile misura che sarebbe stata adottata e l'ha rinviata alla legge di stabilità, che dovrebbe essere varata anch'essa nel mese di ottobre, nella quale si confida in modo particolare proprio perché si mettano dei correttivi al patto di stabilità, anche per dare riscontro agli enti virtuosi che si sono sempre premurati di rispettare questi obiettivi. Poi se alla fine così non sarà, è evidente che trarremo tutti, non solo i comuni di Ponzano Veneto, ma tutti i comuni della condizione di Ponzano Veneto, le nostre conclusioni e daremo vita alle azioni che saranno necessarie per fare in modo, insomma, che ci sia rispetto istituzionale nei confronti dei comuni, che sono il perno fondamentale del nostro sistema amministrativo, anche nella prospettiva dei decreti attuativi che sono in corso di emanazione sulla riforma federale. Quindi in un contesto siffatto cosa succede? Succede che oggi il Comune di Ponzano Veneto è in una condizione, per quanto riguarda il lato degli investimenti, una condizione di stand-by, cioè praticamente deve investire il minimo, l'essenziale, cerca di dare priorità a quelli che sono gli interventi ritenuti proprio indispensabili, per esempio durante la stagione estiva gli interventi manutentivi sulla scuola, piuttosto che gli interventi urgenti di manutenzione che periodicamente si propongono l'attenzione, e più sta cercando di cantierare sostanzialmente le progettazioni delle priorità in attesa appunto che si sblocchi la possibilità di impiegare queste risorse. Il meccanismo del patto di stabilità, che è un meccanismo un po' perverso, cosa porta? Porta al fatto, per esempio, che i mutui contratti dall'ente locale, ricordo che la società patrimoniale dell'ente ha saturato la propria capacità di indebitamento, e mentre prima, quando la società patrimoniale si è indebitata, questo non concorreva al patto in nessun modo, indebitandosi l'ente locale perché la patrimoniale non poteva più farlo, succede che un mutuo di cui noi abbiamo la disponibilità concorre solo in modo negativo al patto. Cioè cosa significa? Io ho 100 euro a disposizione come entrata, domani dico all'ente erogante, all'istituto di credito, dammi questi 100 euro, spendo 100 euro, non devo fare 100 meno 100 uguale a 0, ma 0 meno 100 uguale a meno 100, cioè concorre solo dal lato della spesa. È un meccanismo strano, ma così è. Stessa cosa per l'avanzo di amministrazione. Io comune ho un avanzo di 400.000 euro, dico domani faccio investimenti per 400.000 euro, nonostante abbia queste disponibilità che sono stanziate nell'entrata del bilancio, non faccio 400 meno 400 0, ma 0 meno 400 meno 400.
e il tutto va a penalizzare il patto di stabilità.